Io credo che l'angelo Bustade Entra in qualcuno che ci sta vicino E che ci protegge Silenzio! Ma! Cazzo hai fatto? Io non ho fatto una donna della musica! Svettetela! Ma che stai dicendo? Svettetela! Papà a Lucrezia Mamma a Donatina E che ti metti sempre in mezzo? Non ti vorrei sembrare una bambina abbandonata Per questo sono così libera Che figo Svettetela! Cercava solo un pochino di comprensione Un amore compatto e dolce Voleva solo un po' di vita Io me la spasso proprio alla grande